Il coro polifonico Nuovo Rinascimento di Quero vi invita alla rassegna biennale di canto che quest'anno sarà dedicata al ricordo del maestro Martino Durighello, mancato esattamente un anno fa. Il concerto si svolgerà sabato 5 maggio alle 20.45 nella chiesa parrocchiale di Quero. Inoltre un altro appuntamento, sempre in ricordo del maestro Durighello, si svolgerà venerdì 18 maggio alle 20.45 nella chiesa parrocchiale di Alano di Piave.